risieda pure, guardi, si tenta a non cascare, per carità. Ecco, guardi, si volti verso sì, di me. verso Benissimo, me, sì. molto bene. Ecco. Via. Allora, vuol dare sua generalità. Vanni Mario, nato a San Casciano Val di Fesa, San Casciano Val di 23 Fesa, dicembre di 27. 3 dicembre 1927. Dove risiede, signor? Come? Dove risiede? In Borgo Sarchiani, San Casciano Val di Fesa. Vuole leggere quella formula lì per cortesia? Sì, sì, consapevole delle responsabilità morali e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Benissimo, ascolti signor Vanni. Sì. Il pubblico ministero deve farle delle domande e poi dopo gli avvocati. Risponda, prego. Sì. Ci sente bene, vero? Sì. Sentite, sì. Benissimo. Prego. Signor Vanni, che lavoro fa lei? O Io quale sono sta- stato a fare delle merende con i pacciani, no? No, scusi, un attimo. Allora, non ho capito. Vedo che qualcuno le ha Forse già non ha detto sentito cosa deve poco. dire. mi fa Guardi, piacere. lei sento comincia poco. male, sa perché? Lei comincia male perché sembra che venga a recitarci una lezioncina e si è imparato prima. Lei deve solo rispondere alle domande, a quello che le viene chiesto. Non ci deve raccontare alcunché. Sì, sì. Risponda puramente, semplicemente a quello che il pubblico ministero prima e i difensori poi le chiederanno. Stia assolutamente tranquillo, e qui nessuno la mangia, capito? Solo risponda. Sì. Allora, ricominciamo. Signor Vanni, qual è il suo lavoro? Che lavoro fa? lavoro O fa? Che professione ha fatto? Ero portalettere. Dove? Antonio. A Montefiridolfi. In che anni? Quindi ora era, ripeto verbalizzazione, Andetti nel era in pensione. E in 96. pensione era portalettere a A Montefiridolfi. Montefiridolfi, sì. In che epoca? E sono stato nel 96 e sono venuto via nell'87. E vuole un attimo far mente locale agli anni, cioè è venuto via nell'87 e ha iniziato, è stato una decina d'anni? Ci sono stato 22 anni. 22 anni, quindi 87 nel 66 è stato, Sono venuto via, sì, nell'87. e ha iniziato negli anni 60-66 quindi. Sì, Ecco. Per tutti questi anni lei ha fatto la zona come postino di Montefiridolfi Montefiridolfi. e abitava a San Casciano. A San Casciano Val di Fesa. Quindi lei tutti i giorni per il suo lavoro andava da San Sì. Casciano Con la Vespa, con la Vespa per 22 anni davvero. e nell'87 è andato in pensione. Non ho capito. È andato in pensione nel 1987. Sì, di giugno. Senta una cosa, signor Vanni, lei ha conosciuto Pietro Pacciani? Sì, l'ho conosciuto. Quando e Sì. come? Siccome facevo il portalettere lì, ha capito, signor A giudice. Montefiridolfi? A Montefiridolfi io l'ho conosciuto così come conosco tutti gli rimborsi. Certo. Si ricorda in che periodo iniziò questa conoscenza? Che anni eravamo? Ma ora con precisione non me ne rammento. Quando lui venne a abitare lì, Sì, più o meno, via Sant'Anna. in Sì. via Sant'Anna. Conobbe anche la famiglia, Sì, la moglie, le l'ho figlie. conosciuto così, sì. La conosciute così, in che senso? Quando andava a portare la posta? Sì, quando andava a portare. Quando portava la posta la dava a lui o alla moglie? No, c'era la cassetta, la mettevo dentro. Quindi con la moglie lei ha mai avuto occasione No, di fermarsi a io- parlare? Non ci ho avuto nulla. L'ha mai vista? L'ho vista qualche volta. L'ha vista in casa? Le L'ho figlie? vista in casa, Le dalla figlie? finestra. Dalla finestra. Le figlie? Le figlie l'ho viste anche lì, in casa. Quindi lei è stato in casa? Sì. È mai entrato in casa di Pacciani? Sì, ci sono stato. Per amicizia o per il suo lavoro? Per il lavoro, portavo la posta. Quindi a volte aveva delle Sì. plichi da consegnare per cui Sì, era sì. necessario entrare in casa. Oh. E c'era lui o c'era la moglie e le figlie?
No, c'era le figlie e la moglie, perché benissimo. lui lavorava ai Rosselli, non E c'era. quindi era. Senta una cosa, e poi del Pacciani, oltre questo rapporto, diciamo, professionale, ha avuto anche un rapporto di amicizia? Siete diventati amici? Sì, a volte siamo andati a fare qualche merenda così, vero, o a bere un caffè insieme. Poi io altre cose, signor giudice, non so. Vediamo un attimo se ha un po' di pazienza, perché lei l'ha raccontato talmente tante volte che insomma forse non è proprio così. Vediamo un secondo. Senta una cosa. Ecco, questo andare a fare qualche merenda col Pacciani, come nasce? Il Pacciani che le dice andiamo insieme o è stato lei a offrire? La domanda, signor pubblico ministero. È stato lei a offrire? Gli è stato lui a dirmi si fa una merenda, facciamo una merenda, io. Era un il bicchiere di vino insieme, poi altre perché cose. lei lavorava la mattina Sì, e quindi la le sera. merende il pomeriggio. Sì, ma io lo vedevo la domenica, perché il giorno di lavoro gli era sempre a lavorare. Bene, la domenica o anche il sabato? La domenica o anche il sabato? No, parecchie volte la domenica. Qualche volta anche il sabato? Può darsi di certo. No, E le feste? Sì, Cioè la domenica, qualche volta il sabato Anche il e i giorni di festa. sì. Capitava spesso di andare a fare queste merende o queste gite il giorno? Insomma, ogni tanto in quando siamo andati a Quel fare quando in merenda. quando per lei quando è? Cioè con che frequenza? Come? Lei dice di quando in quando. Cioè Sì, lei non passava era la sempre. come vi mettevate d'accordo? Se lei andava a portare la posta e lui non c'era, come glielo dava l'appuntamento? Vi incontravate Veniva lui a San Casciano a volte. Veniva lui a trovarla dove? A casa? Eh. E fissavate o quando veniva uscivate? No, via? quando veniva si andava a fare qualche merenda, così. Cioè le diceva vuoi venire, si va a fare qualche merenda? Non fissavate di volta in volta, quando capitava lui lei andava? Sì, se non si fissava mia, io. Veniva su a San Casciano, dice se andava a fare merenda andiamo, a volte si vede un bicchiere di vino lì alla cantinetta A San Casciano. A volte andavate altrove? Siamo stati anche fuori. Dove fuori? Ricorda qualche posto? Siamo stati a Varicondoli. Poi? Siamo stati a San Donato in Poggio una volta a una festa. A San Donato in Poggio? Sì. Dov'è San Donato in Poggio? Se gli è passato l'altro Varnelli. E andavate in macchina, in autobus? No, in macchina si andava. Lei ha una macchina? No, ce l'aveva lui. Guidava lui? Guidava lui. Io Ricorda- non mi ha mandato. Lei non ha mai mandato la macchina. E che macchina aveva, lo ricorda? Ma una 500 allora so. Di che colore? Di che Chiara, colore? chiara. E la guidava lui? La guidava lui. Aveva anche altre macchine, che lei sa, altro tipo di vetture? Mo, a quell'epoca lì no. Quando lei è mai stato con Pacciani su auto diverse dalla 500? Mo. Una Ford Fiesta, la ricorda? Sì, ma l'aveva dopo. Lei è mai stato su quella macchina con Pacciani? Io sono stato una volta. Una volta sola. Una volta mi fai. Guidava sempre lui? Sì, io non la mando la macchina. Sì, ho capito. C'era, qualche volta si univano amici diversi o andavate solo voi due? Noi due siamo andati. Mai nessun altro? Mo, una volta venne un certo Simonetti, ora gli è morto il E maresciallo. chi era questo maresciallo? Chi era questo Sì, certo? stava a Mercatale ed era un maresciallo in pensione. Era amico suo di Vanni o amico di Pacciani? È amico di Pacciani di molto. Quindi me no. di molto. Lei non lo conosceva? Sì, lo conoscevo un po' così. Allora Pacciani qualche volta veniva Sì. da lei con questo maresciallo o Ci era... si trovava vi in trovava? paese. Sì. In paese? A casa sua? No, anche lì alla cantinetta. Dove vi trovavate a bere? Sì. Il pomeriggio, la sera? Eh. A volte anche la sera? La sera sì. La mattina no.
Allora mi scusi, per lei cos'è la sera? Il pomeriggio o anche la sera, pomeriggio tardi o la sera dopo cena? No, di giorno. Sempre dopo di giorno, desinare. non la mattina e il pomeriggio. Dopo desinare così a fare una merenda, poi io altre cose non... Senta una cosa, signor Vanni, e qualche altra persona c'era, a volte, che veniva con voi? No, io... Andavate in genere lei e Pacciani qualche volta, anzi se non ho capito male una volta sola, a far merenda è venuto anche questo maresciallo. Sì, Invece a bere alla cantinetta a volte c'era anche questo maresciallo. Sì, c'era anche lui. Vuole un attimo ripetermi perché non l'ho capito bene dove andavate a fare queste merende? Gliel'ho detto. Me lo ridice per cortesia? Sì, glielo ridico. A Grazie. Coso, a Varicondoli siamo stati e a San Donato un Poggio. E Quindi- poi anche lì alla cantinetta per un bicchiere di vino a San Casciano. Questi sono i luoghi dove andavate normalmente? Sì, io... Senta una cosa, accantoniamo questo argomento, ci ritorniamo fra un po'. Lei sa se il Pacciani andava a caccia? Ma io questo non lo so. Non lo so io. Allora, lei non l'ha mai visto andare a caccia? No, io non l'ho mai visto. Ma lui gli ha mai raccontato che andava a caccia? Ma a me mi ha detto di stare a fare della caccia. È sicuro, io le contesto che in data 19 luglio 90 lei ha detto il contrario. Come ho detto? Lei ha detto il Pacciani mi diceva che andava a caccia. E può darsi sia così, io... No, Ora non scusi, me lo rammento, capito? allora non lo rammenta, però quando lo disse se lo rammentava. Ha mai visto se aveva animali? Animali? Sì. C'aveva un cane. Lo adoprava, gli ha mai detto se lo adoprava per andare a caccia? Ma io no, io l'ho visto sempre legato lì alla casa vicino. Lei ha mai posseduto Io. un vibromassaggiatore? Io sì, l'ho avuto. Sa se ne aveva uno anche Pacciani? Boh, Lei lo ha mai acquistato per Pacciani? ma io non l'ho mai acquistato per i Pacciani. Allora lei l'aveva ha avuto di suo lui. Lui ne aveva uno di suo ma non L'aveva gliel'ha... avuto di suo, io che devo dire? Si parla di vibratori, scusate. Sì, ho sì, capito, Perché ho vibromassaggiatore Vibratore, può essere forse un'altra- si parla, volevo provare perché il test dice un'altra cosa ancora. Lo chiama in un altro modo, penso sia per il test lo stesso oggetto. Sa se ricorda di aver mai acquistato un fallo di gomma per Pacciani? Lei Oh, no, mai. lo ricorda o non lo ricorda? Ma io no, non credo. Io le contesto che lei ha detto, è vero che io avevo un fallo in gomma, così l'ha chiamato, che avevo ordinato tramite posta a seguito di inserzione che avevo letto su una rivista pornografica che avevo acquistato a San Casciano all'edicola di Via Roma. Voglio precisare che di falli di gomma ne ho richiesti 2 in tempi diversi. Uno di questi l'ho dato a Pacciani. L'ha detto lei questo? Io non l'ho data ai Pacciani, io l'avevo per conto mio. Però lei ha dichiarato di averne dato uno a Pacciani e di averlo acquistato per lui. C'è qui questo Ma verbale. Glielo contesto, chiedo poi l'utilizzazione. Lei ha anche aggiunto, io li ho richiesti prima del 1980, cioè l'ha localizzato anche nel tempo. Come mai? Come? Non ho capito, scusa. Lei ha anche detto che questi 2 falli li ha comprati nel modo che le ho letto e ha aggiunto i falli richiesti alla rivista li ho chiesti prima del 1980, evidentemente ha motivi di ritenere, di ricordare la data. Come mai?
ha detto L'ho così. richiesto per me io. Ma lei le ho detto ora che ha detto ne aveva chiesti 2 e uno l'ha dato a Pacciani, come mai ora non lo ricorda? Ma io non lo ricordo. Devo dire. Allora come mai alla polizia ha dichiarato questo? Cioè è così preciso, dice addirittura all'edicola di San Casciano ne ho chiesti, voglio precisare, ne ho chiesti 2 in 2 tempi, in tempi diversi, e uno di questi l'ho dato a Pacciani. Io non me lo ricordo. Per me sì ce l'avevo. E cosa ne faceva? A cosa le serviva? A cosa le serviva? Mi serviva, qualche volta andavo da qualche donna, siccome avevo la moglie malata, se da lo figliare ne dà, e se no ti dà nulla. È mai venuto il Pacciani con lei, come dice, da qualche donna? No, io insieme alle donne con Pacciani non sono mai stato, lo può dire. Ce l'ha mai accompagnata? Ce l'ha mai non m'ha il mai. Pacciani ha mai accompagnato Non lei? m'ha mai accompagnato. Lo vediamo Pacciani. fra un po', andiamo in ordine. Senta una cosa, lei ha detto è stato a casa di Pacciani, a volte. Ha mai visto se Pacciani aveva un fucile? No, l'avrò anche visto. Cosa vuol dire l'avrò anche visto? Mi No, scusi? l'avrò visto. Che fucile? L'avrà, quindi l'ha visto. Che fucile era? Ma non lo so, io non me ne capisco dei fucili. Lei sa com'è un fucile a 2 canne? Sa distinguere un fucile a doppietta da un altro? Quello a 3 canne. È mai stato a caccia? Io mai, né a caccia, Ha né mai visto una né doppietta? a pesca io. Vabbè, lei andava, ce l'ha già spiegato. Io ho levato per andare a fare qualche merenda. Così, Sì, abbiamo poi già altre capito, cose. signor Vanni, e qualche bicchiere, via, insomma, Sì, questo lo possiamo dire. Va bene. Merende e bicchieri, qualche volta c'era quell'oggetto e faceva comodo. Senta una cosa, io invece volevo parlare di fucili in casa di Pacciani, lei ne ha già parlato. Ha detto Signori, silenzio! Qualche volta l'avrò visto, ora vorrei sapere da lei se ricorda che fucile era. No, io me lo rammento. Però lei alla polizia ha detto come se lo rammenta. Glielo leggo, glielo contesto che se lo rammentava. Io a volte andavo a casa del Pacciani all'inizio della conoscenza e verso il 1980 ho visto a casa del Pacciani un fucile a 2 canne tipo doppietta. Se lo ricorda di aver detto questo? Sì. Quindi era a 2 canne e una doppietta. Senta, signor Vanni, Sì. lei conosce Sperduto Maria? Come? Conosce Sperduto Maria Malatesta? L'ho visto qualche volta io. È mai stato a casa di questa signora? Sono stato, ci faceva il portalettere, Ci faceva? ci portavo la posta anche. Qualche teste e la signora in questione ci ha detto che facevate anche qualche altra cosa, oltre che portare la posta, se lo ricorda? Sì, però io sono andato da me, Allora lo dica, non c'è problema. Lei è andato da solo da questa signora e aveva una relazione con questa signora? Qualche incontro? Ci sono stato una volta o 2 poi. Ma forse la signora non ha detto una volta o 2, comunque lei c'è stato. Lei dice di esserci andato da solo. Sì. È sicuro di non esserci mai andato col No, Pacciani? non ci sono mai andato con Pacciani. La signora dice diversamente. Ma le bugiarda... Bene, allora non come ci sono andava andato. da questa signora lei? Eh? Come andava? Con quale mezzo di trasporto lei andava da questa signora? Con la Vespa. Andando dalla signora, ha mai incontrato, sia pure non con lei, il Pacciani? No, io non l'ho mai Ha mai visto che c'era la 500 del No, Pacciani? io non l'ho mai visto, Mai guardi, visto. signor giudice. Benissimo. Vabbè. In che epoca andava da questa donna? A portare la posta? No, a fare le altre cose, signore. A portare il resto, insomma. E andavo là nel 70-72, mi rammento preciso io.
La signora Malatesta le ha mai detto che da lei andava anche il Pacciani? No, a me non me l'ha mai detto. Mai detto a lei. Il Pacciani le ha mai detto che anche lui andava dalla Malatesta? L'ha detto qualche volta. Oh, ha visto? Vede come pian pianino lei fra una merenda e l'altra come riesce a ricordarsi tante cose. Senta una cosa, vediamo che ora ha un po' più di ricordi. Ritorniamo ancora a quel locale, la cantinetta di San Casciano, dove c'erano varie persone a bere. Lei per ora ci ha detto c'era Pacciani, c'era lei, a volte c'era il maresciallo Simonetti. Sì, questo maresciallo. Io le chiedo, insieme a Pacciani, ha visto altre persone, oltre quelle che ci ha detto, a bere, che lei conosce o che lei ha riconosciuto in fotografia? Sì, qualcheduno di paesi. Anche non di paese o solo di paese? Io li ho visti di paesi. Poi. Lei ha mai visto col Pacciani alla cantinetta un signore che ha come nome Faggi Giovanni? Boh, no. Ha mai visto alla cantinetta un signore che ha riconosciuto in fotografia mostratele dalla polizia? No. E la polizia le ha detto questo signore che lei riconosce in foto si chiama Faggi? Ma no, questo non lo conosco. Io conosco il maresciallo e basta. Poi dopo. Le contesto che lei ha detto in data 10 luglio 91. Talvolta ho visto nel locale la cantinetta di San Casciano insieme a Pacciani Pietro, un uomo di cui ho visto alcune foto che voi mi avete mostrato oggi e che mi dite chiamarsi Faggi Giovanni. Lei riconosce di aver detto questo alla polizia? Mo. Cosa mo? Io non lo so. Io No, non lo non lo sa. conosco. Lei non lo conosce? Ma senta un po', Vanni, ti può sentire. Ma i portalettere normalmente conoscono tutti, vita, morte e miracoli, perché girano per il territorio. Ora, lei ci vuol far credere che non conosce, non sa, non si ricorda. Ma io Lei mi questo- sembra molto più sveglio di quanto intende Io far questo credere. non lo vedo. Quindi faccia mente locale Contesto e dica quello che sa. Tante cose non ce le dice, signor Presidente, noi ci proviamo, ma l'ho visto. sappiamo già che non ce le dice. Proviamo solo a contestargli quello che ha già detto. Questa persona, che in fotografia le viene mostrata e le dicono che si chiama Faggi, lei aggiunge, io non la conosco, l'ho vista insieme a Pacciani, a bere con lui. E l'avrò visto. Credo io di non aver lo visto conosco. questo Io non lo conosco. personaggio prima della morte del Malatesta. Cosa voglia dire? Non lo so. Lei dice l'ho visto, ora so, dice la polizia, che si chiama Faggi, era a bere con lui a San Casciano e le sembra di collocare questa persona in epoca addirittura così lontana. Senta una cosa, se lo ricorda ora? Lei conosceva il marito della Malatesta? Malatesta L'ho Renato? conosciuto, sì, ma io quando portavo la posta c'era lei. Lui l'ha mai visto in vita sua? Mo. Cosa vuol dire ma non è una risposta, signor Vanni. Io non c'avevo confidenza. No, scusi, io le ho chiesto se l'ha mai visto, non le ho chiesto se aveva Sì, confidenza. l'ho visto. L'ha visto. L'ho visto. La Malatesta gli ha mai raccontato se questo marito era geloso o meno? Ma a me non m'ha Lei si è raccontato. mai posto il problema che esisteva questo marito quando aveva i rapporti con la Malatesta? A me non mi ha mai detto nulla, Antonietta. Signor giudice. Sa se è morto il Malatesta? Sì. Come è morto? Ma dice si impiccò, che lo so. Lei ha mai avuto discussioni con il Malatesta? No, no, davvero. Mai. Lei sa se il Pacciani ha mai avuto discussioni col Ma Malatesta? io questa cosa io non la so. No, lei quando apre le braccia Io dimostra non lo di so. fare una distinzione. Questa cosa non la sa, cosa vuol dire? Prima all'altra risposta mi ha detto no, su questa dice io mi spiego, la domanda gliela rifaccio e lei deve dire la verità. Sa se Pacciani ha mai avuto discussioni con il Malatesta? No, Non lo sa. no, non lo so. Benissimo, lo vediamo. No. Senta una cosa,
lei ha detto che andava in genere con Pacciani con la 500 e una volta è stato con la Ford Fiesta. È così? Come? Non ho capito. Lei ha detto che normalmente andavate con Pacciani per queste merende o Sì. quel che era con la 500 e guidava lui. Io Guidava bene lui o era uno che non sapeva guidare bene? no, guidava bene, Era un buon guidatore. guidava bene. Le richiedo, con la Ford Fiesta è stata una volta sola o la 500, a volte nella 500, a volte nella Ford Fiesta? No, ci sono state anche qualche altra volta. Ma allora perché prima mi ha detto una volta sola con la Ford Fiesta? Io infatti le contesto che lei non solo dice che era un buon guidatore, ma che vi spostavate a bordo della 500 di color bianco o della sua Ford Fiesta. Quindi per lei le macchine andavate o con l'una o con l'altra. Perché No, prima ma mi io ha ci detto sono che stato con la Ford Fiesta c'è andato una volta sola? con la macchina grossa, con quella... Io le contesto, gliel'ho contestato ora, che lei ha detto ci spostavamo a bordo, io mi spostavo a bordo della Fiat 500 del Pacciani di color bianco, oppure della sua Ford Fiesta, perché non guido la macchina. Per contro lui era un buon guidatore, anche le volte che si spostava a Firenze, nel senso che guidava con disinvoltura anche fuori dai percorsi quotidiani. Lui guidava normalmente. Io a Firenze non sono mai andato. Però perché ha detto che era stato anche a Firenze? Glielo contesto e qua al verbale chiedo l'acquisizione anche di questo. E che devo dire io? Lei l'ha detto. Senta una cosa. Quando Pacciani era in carcere per l'episodio delle figlie, lo ricorda? Ricorda? Sa? Allora facciamo ancora prima. Sa quando ha saputo che Pacciani è stato, se l'ha saputo, incarcerato per l'episodio delle figlie? L'ho saputo dai giornali. Lei prima non sapeva niente, No, nessuna prima delle no, figlie per o la carità. moglie si era mai lamentata con Per lei. carità. Lui aveva mai detto a lei di che rapporti aveva con le figlie? No, ma Per non carità. mi ha detto nulla. Senta una cosa, dopo che Pacciani era in carcere per l'episodio delle figlie, lei è mai stato a casa della moglie di Pacciani? No, Mai. non sono mai stato. no. Mai. Mai. Un test ci ha detto di averla accompagnata a casa di Pacciani, dove c'era la moglie perché lui era in carcere mentre questi era in carcere. Ma questo gli avvenne quando mi mandò una lettera, no? E allora, scusi, io le ho Una chiesto volta. se C'è c'è la mai... domanda, scusi, pubblico ministero. La domanda è mai Mi stato... domandi se lui è andato a portargli una lettera. No, io gli ho chiesto se è mai stato. Scusi vabbè. un attimo, io la domanda la faccio come credo. Pubblico ministero, Io- forza, andiamo. Io ho chiesto se è mai stato, lui ha detto no, non sono mai stato. Ora mi sta dicendo sì, la volta della lettera, me lo Una spieghi lei. volta. Allora c'è stato. Una volta. Come mai, A Mercatale. come mai andò a casa della signora Pacciani che lei, a quel che ho capito, frequentava poco? Qual era il motivo? Ma io andai per fargli vedere questa lettera. Come Ma- mai lui in carcere le fece vedere questa lettera? Cosa c'era scritto in questa? Primo, perché ci andò a fargliela vedere. Secondo, per cosa c'era scritto? E c'era scritto che si andava a fare delle merende, tiramenti e la cosa e là. E lei le merende la porta a far vedere alla moglie? Non c'è mai stato. Signor Vanni, ma si rende conto di quello che ci Io sta la dicendo? portavo sì, perché io gli dissi non c'ho che vedere nulla, dico noi. che Vede mi nulla manda di che? A fare questa lettera, dico sì. Cosa diceva questa lettera? Gliel'ho detto, diceva ti ricordi quando si andava a fare delle merende i giorni, poi disse... Signor Vanni, non tocca a me, ma lei deve dire la verità. E disse Io- che le figliole le l'avevano rovinato e lo so. E allora perché lei portò la lettera alla moglie? La lettera era indirizzata a lei o alla moglie? A me. Perché, se si parlava di merende, la portò alla moglie? E mi venne l'idea di portarla così alla moglie a me. Per andare dalla moglie cosa prese? La sua lambretta? Come andò a portare questa lettera alla moglie? Sì, andai io con la sita, con l'autobus. Io temo che lei stia dicendo non solo... Dunque. Ecco, Presidente, Io si la può ammonisco. provvedere lei? Guardi che lei è singolarmente reticente a dire poco, Forse senz'altro più che reticente. capito?
Quindi se lei va avanti così, lei rischia un'incriminazione per falsa testimonianza con tutti i guai relativi. Signor Presidente, le chiedo scusa, ma mi perdoni, io credo che questa... No, è reticente, avvocato, costui è reticente, quantomeno, e lo è fin dall'inizio. E su questo particolare ancora di più, dica la verità. Io lo sento, non ho fatto nulla di male. Non ha fatto nulla di male, No, nulla ma lei di deve male. dire la verità. Perché portò la lettera alla signora Pacciani, alla Mani Angiolina? Perché? Per fargliene vedere. Per fargliene vedere, ma cosa c'era scritto lì dentro? Perché? Che c'era scritto? Se era indirizzata a lei. Sì, e c'era scritto, dice, ti ricordi quando si andava a fare le Ma merende? cosa mi importa se c'era scritto o c'era scritto? Perché la portò? E mi venne così di portata. Ah. È vero quindi che lei andò con la Sita? Sì, È sicuro? con la sisa. Presidente, chiedo innanzitutto la trasmissione degli atti di questa testimonianza e vado avanti con le contestazioni. Un teste dice che lei andò con una certa apparente fretta da lui e gli chiese di portarlo un pomeriggio, anzi una sera, subito di corsa con la macchina a casa della signora Pacciani. È vero o no? Sì. Ma allora guardi, lei ha ammesso di aver mentito finora, se ne rende conto o no? A tornare tornai con l'autobus. Ma io le ho chiesto come c'è andato, non come è tornato, signor Vanni, per cortesia. Sì. Oltre a commettere reati, e quelli sono fatti suoi, nessuno glielo può impedire, E mi finché la portò legge Innesi. ce lo Mi consente. portò Innesi, Renzo. E allora non ho capito, il fatto che lei neghi queste circostanze, che apparentemente poi sono quelle che sono, ci fa capire che lei ha un atteggiamento non solo di reticenza ma di paura. Come mai non ci voleva Come dire mai che dice Innesi- queste cose? Che non stanno né in cielo né in terra. Ma non lo sa neanche lei. Meno male. Ha paura di qualcheduno? No, non ho paura di nessuno. Infatti mi sembra strano. Poi sull'argomento paura ci Di arriviamo. chi dovrebbe aver paura? Eh? Di chi dovrebbe aver paura lei? Di nessuno. E allora perché dice queste cose? Non stanno né in cielo né in terra, ripeto. Ma io insomma con i Pacciani non c'ho nulla a che vedere. All'infuori di aver fatto qualche merenda, come ripeto, E qualche fallo, se non sbaglio. qualche... Lasciamo stare questo. Ma nessuno Ci sono anche l'accusa i di gol avere ogni nulla tanto. a che fare con quello che presuntamente avrebbe commesso il Pacciani, assolutamente. Proviamo ad andare avanti, a me interessa il contenuto di questa lettera. Lei, oltre che il contenuto, ti ricordi delle merende, ricorda se questo contenuto aveva un motivo per cui lei, come ci ha detto, andasse di corsa a casa di questa donna? Ma io, Tanto da chiedere un passaggio al Nesi anziché aspettare la Sita? perché era amico di Innesi, mi portò lui, non c'era No, la no, sita signor subito. Vanni, guardi, io fino a un certo punto... Non svicoli, non faccia finta di non capire. Non sta che peggiorando una situazione per la quale valuterà il giudice competente. Insisto, perché lei andò di corsa a chiedere un passaggio al Nesi, a portare questa lettera diretta a lei, alla signora Pacciani? Perché da sita subito là non c'era. E come mai aveva necessità di andarci Trovai subito? Innesi e mi portò Come lui. mai aveva necessità di andarci subito? Per fargli vedere questa lettera. Come mai aveva bisogno E di perché andare... doveva andarci subito? Non poteva fargliela vedere il giorno dopo, dopo una settimana o quando Mi capitava. venne l'idea di andare allora. Va. Continuiamo col contenuto di questa lettera. Questa lettera conteneva delle minacce. No, Questa no. lettera conteneva... No, niente minacce. È sicuro? Ma io sono sicuro. Il Nesi ci ha detto il contrario. E che gli ha detto Innesi? Questo, se permette, glielo dirò al momento opportuno. Io le dico che ci è stato riferito il contrario. No. Quando le mostrò la lettera, la signora Pacciani cosa le disse? Che la disse? Dice, la mi dissi, che devo fare io se ti ha mandato la lettera? Scusi, lei gliela va
a mostrare in fretta, quindi ci sarà un contenuto che lei le vuol rendere noto. A questo contenuto, che noi sappiamo da terzi quale essere, non da lei, ma bontà sua, lei sta tenendo questo atteggiamento. La signora Pacciani cosa le rispose? Mi risposi: che ti devo fare se ti mandato la lettera? Boh. Bene. E io ho preso e venni via, subito. Va bene. Ripresi l'autobus e venni a San Casciano. Senta una cosa, lei ha mai avuto paura del Pacciani? Paura? A me non mi ha fatto nulla. Ha mai avuto paura del Pacciani? Perché dovevo aver paura? Ah, non lo so. Timore reverenziale, che so. Ha mai detto a qualcuno di avere paura del Pacciani? Boh. Io le contesto che in questo dibattimento più persone, senz'altro 2 già sentite, hanno detto che lei ha riferito che aveva paura del Pacciani. Ha riferito loro a queste persone. Boh, Sono esattamente una sua cugina, se non sbaglio, e il marito. Sarà anche vero. No, sarà anche vero, signor Vanni. È vero o no? Il sarà, per cortesia. Cioè, Ma per perché lei... dovevo aver paura? Non lo so, se lo va a riferire a terzi, o hanno mentito questi terzi o ha mentito lei. No, io non ho mentito, io ho detto la verità. No, lei Io ha non mentito avevo finora e paura. gliel'ho già dimostrato, ma Io non avevo fa paura. parte del giudizio a suo carico. Io non avevo L'articolo paura 61 perché mi io non ho pare, fatto 62, nulla. quando ci sono degli indizi a Non carico mi di ha una persona fatto si sospende l'esame, Presidente. È una regola del codice. No, Assolutamente non vale nel caso per della carità, falsa testimonianza, avvocato. staremmo lustri. Per carità. Scherziamo davvero, interpretare il codice sempre come fa comodo a una parte. Assolutamente no. Ma guardi qua a interpretare la legge secondo le parti. Non sto Avvocato, non c'entra assolutamente nulla la norma che lei ha citato, quindi andiamo avanti. Ci sono delle persone che hanno detto che lei aveva paura. Io le ho indicato anche chi sono queste persone, omettendone solo i nomi. Ho detto che E sono può una sua alzare un parente. po' la voce perché non riesco. Gliela alzo. Lei ha detto a delle persone che aveva paura del Pacciani. Io le voglio chiedere, perché aveva paura del Pacciani? Boh, l'avrò anche detto, ma io... Ma lei? Perché l'ha detto allora? Lei l'avrebbe detto a queste altre persone. Ma perché dovevo aver paura ai Pacciani se sono stato a fare merenda insieme una volta? No. Allora, Quindi, Lei insomma, a vabbè. queste persone ha anche spiegato perché aveva paura. io non mi ha detto che avevo paura ai Pacciani. Bene. Lei Senta, ha mai detto a qualcuno che Pacciani aveva un pistolone? no, io non ricordo. Io non ho visto nessun pistone. Il Pacciani le ha mai detto che aveva, senza fargliela vedere, una grossa pistola o un pistolone, No, una a me frase? non me l'ha mai detto. Sì. Lei ha mai detto a terze persone, a sua cugina o biscugina e al marito, che il Pacciani aveva un pistolone? Sì o no? Io non ricordo. Oh, va già meglio, non lo ricordo. Può essere allora. Ma io non ho mai visto pistole. Lei non le ha mai viste. Il Pacciani le ha mai detto che aveva un pistolone? No, a me non mi ha mai detto nulla di queste cose. Lei è stato sottoposto anche a un confronto con uno di questi signori e questo signore davanti a lei, davanti al PM, ha confermato, si chiama Ricci, lo ricorda? Che lei gli aveva detto di questa pistola. Ricorda questo confronto nel quale il Ricci non solo l'ha testimoniato ora alla corte, ma rimase con lei Con irremovibile? il Ricci, ma io gliene dissi, non ho visto nulla io. Io non so nulla di che sta a fare. Si sbaglierà il Ricci. Abbi pazienza, Dio. Lei però le contesto che al termine del confronto disse: non me lo ricordo, se dici che l'ho detto allora l'avrò detto. Senta una cosa, Sì. ha aggiunto, guarda, il Ricci le fece, guarda Mario, te l'ho detto anche l'altro giorno, le cose come stanno, mi hai detto anche che il Pacciani teneva una pistola nel cruscotto della macchina. Io non l'ho vista. Ha aggiunto,
Sì, è vero, però la pistola non l'ho mai Ma vista. come Allora... l'ho detto io? Sì, e lei ha detto non l'ho mai Io vista. ho detto c'aveva un rinvolto, poteva anche dei biscotti, non so. Allora come mai a Ricci disse che era una pistola? Ma è che il Ricci allora dice di avere le bugie, dice. Lei ha detto, signor Vanni, al PM, glielo contesto, il Pacciani aveva qualcosa rinvoltato in un panno bianco e lui diceva che c'era una pistola. Io la sento, non lo so, signor giudice, non lo so. Io non ne so nulla di questa pistola. Se l'hanno detto gli altri sono bugiardi, perché io non ne so nulla. L'ha detto lei a questi altri? Io non ho visto nulla. Lei ha anche aggiunto, quando andavamo fuori in macchina, magari a fare merenda, non sempre aveva il panno bianco, quello che ha descritto con la pistola. A volte sì, a volte no. Ha aggiunto, io l'ho visto che ce l'aveva il panno bianco fino agli ultimi tempi, fino a quando è stato arrestato. Poi ha aggiunto, io questa pistola in macchina, le contesto, l'ho cominciata a vedere, dice lei, dopo un po' di tempo della nostra conoscenza. Ha aggiunto, l'avrò conosciuto nel 75 e non so indicare esattamente da quando ho visto, questo è l'esito del confronto, ho visto la pistola, se ben ricordo l'ho cominciata a vedere dopo la morte del maresciallo. Non capisco di ragione. L'avvocato le domanda se lei ricorda di aver frequentato una prostituta a nome Manfredi Gina. No, niente. Una donna che stava a Rifredi. Stava a Rifredi, a Firenze, a Rifredi. No, dice di no. No. Non c'è mai andato accompagnato dal Nesi, da questa donna? No, con il Nesi sono stato. Da una donna? Una volta, ma non mi era questa, io non so, alle cascine là. Siccome c'era la moglie malata, io dico, no, bisognava arrangiarsi. Certo. Senta, Silenzio. durante le vostre gite per fare merende o d'altro, una volta il Pacciani ebbe la disavventura di uscire fuori di... La domanda. Ecco, arrivo. Lei è come il Facciamo ministero. la domanda. La domanda. E se lei Sto non gliela fa facendo la fare? domanda, dammi il tempo. La seconda volta stamani non ce lo consente. Piano. Allora, il Pacciani è uscito di strada con la 500 durante una vostra gita, sì o no? Sì, una volta, sì. Oh. Come l'ha rimessa in strada la 500? E la si è rimessa, la si ritirò su e si rimise in strada. Con le mani? Sì, braccio. con le mani, con le mani. Perfetto. Sì, quando si è andata a San Donato un po' già alla festa e da un bicchiere di vino in più delle volte. Senta, dopo la scarcerazione del 91 del Pacciani, quante volte lei si è incontrato col Pacciani? L'ho incontrato una volta o due, mi pare. E lei si incontrò in che località, se lo ricorda? A San Casciano, A San Casciano. E quindi parlò al comune. Parlò col Pacciani. Parlai, ci si salutò così e basta. È mai stato minacciato dal Pacciani lei? Ma io gli dico una cosa, una volta per telefono e mi dice ti devo dare una lezione, ma che ti ho fatto io? Gli disse. Questo fu la vigilia di Natale. Quale Natale? Sì, anno di là, quando era fuori. Ma io gli dissi, io non ti ho fatto nulla, ma perché tu mi fai questi discorsi? Riabbassai i ricevitori, il coso, il telefono e chiuso. Non sarà questa minaccia che le ha messo paura? No? Ma risponda. Ma anche per questo cos'è un po' di paura. Allora ce l'ha paura lei? Ce l'ho un po' di paura per via del discorso. No. Ma prima no, quando eravamo amici insieme. Io... No, ora, ma infatti si sta parlando di oggi. Sì. Quindi lei è stato minacciato e da questo ha avuto paura.
È così? È già qualcosa. La minaccia in che cosa consisteva esattamente? La minaccia perché io ero dal maresciallo, no? Di San Casciano in caserma. Gli arrivò anche lui, dice: ti ha chiarato un monte di me quella cosa. Che ho detto? Io non ho detto nulla, dico. Tu sei te che sbagli a dire a me che ti devo dare una lezione. Di che è la lezione? Io non ho fatto mai nulla a lui. C'erano minacce anche in C'erano minacce anche in quella lettera che lei mostrò alla moglie del Pacciani? Nella lettera? Sì. Nella lettera? Sì. No, non c'era minaccia. No, non c'era minaccia. Non c'era minaccia. No. E per telefono? Allora una volta gliel'ha fatto in caserma questo discorso e una volta per telefono. Ho capito bene? Sì. Quindi le minacce sono state ripetute più volte. No, una volta sola, a telefono. E una volta in caserma. No, voglio capire. Le ha detto che si incontrò in caserma col Pacciani? Ho capito bene? Sì, una volta lo trovai, ero lì a aspettare, mi aveva chiamato il maresciallo. E una volta invece per ma io telefono? non ci parlai con lui. In quell'occasione lei non parlò con lui. Io non ci parlai con Pacciani. Allora dopo questo incontro in caserma c'è stata la telefonata di Natale. Benissimo. Ho capito. Bene. Prego, signori difensori dell'imputato. Grazie. Senta, signor Vanni, lei quante volte è stato interrogato dalla polizia e dai carabinieri? Come? Quante volte è stato interrogato? Diverse volte. Diverse volte. Al maresciallo, Ecco, è vero che lo fermarono una volta, ha detto, è vero che una volta l'hanno pure fermato dicendogli di scegliersi un avvocato? Sì, e lo presi. Ecco, e Sì. perché lo fermarono? E perché lo fermarono? Lei era soltanto un testimone. E mi forzarono a pigliare l'avvocato, io lo La presi. forzarono, ma perché? Che cosa chiedevano? Che cosa le chiedevano? Ma mi dissero che mi ci voleva l'avvocato, io l'ho presi. Ma e che aveva a fare, ha capito? Perché? Per quale motivo? Di che cosa lo accusavano? Accusavano e dicevano di queste merende, di queste bevute insieme, di queste scarrozzerie in su e in giù. Senta una cosa, lei ricorda quando il signor Pacciani, dal giornale almeno, fu arrestato? Si ricorda? L'ultima volta? Sì. Quando, cioè la penultima volta, quando fu arrestato per le figlie, se lo ricorda? E lo lessi sui giornali. Ecco, quanto tempo prima era morto Simonetti? Come? Simonetta, sa quando è morto? Il maresciallo Simonetti. Sarà una decina d'anni. Quindi sarà morto nel Ma io non posso 84, precisare, 85, 86. Sì, ma io non posso precisare l'avvocato. Perché lei dice che quest'arma che aveva avvolta in uno straccio bianco, lei l'avrebbe cominciata a vedere, questa è la dichiarazione che ha letto anche il signor pubblico ministero, se ben ricordo l'ho cominciata a vedere dopo la morte del maresciallo Simonetti. Ma Quindi, io la sento, io non ho visto nulla. l'ha detto lei, Ho visto che c'era lei un ha rinvolto nel firmato, cruscotto, ma io non so che c'era. lei ha firmato questo interrogatorio, questo l'ha firmato, va bene? Giusto, se lo ricorda questo? Ho firmato, certo. L'ha firmato. Senta, invece, quella persona di cui parla il signor pubblico ministero, che sarebbe questo Nesi Lorenzo, Nesi? Nesi, lo conosce Nesi? Nesi Renzo, sì, di San Questa Casciano. persona non ha voluto firmare l'interrogatorio, forse il pubblico ministero poi ce lo spiegherà perché, non lo so. Io lo devo spiegare, No, lo chiede no. al Nesi. Ecco, però Ci mancherebbe, lo deve spiegare il pubblico ministero. Semmai, signori, se avete problemi facciamo tornare il Nesi e facciamo un confronto. certo. E io perché lo devo spiegare? No, È stato qui il si Nesi dà atto che bene, a va questo bene. punto il testimone rifiuta di sottoscrivere il verbale. Lo chiede al Nesi, è già stato qui. Lo chiede al Nesi. Non credevo che stamattina ci fosse. Il questa- Nesi ce l'aveva già detto, forse. Oh, ecco, Oh, vabbè. l'avevamo già chiesto. Allora, senta,
volevo domandare, lei conosce Andriaccio? Come? Andriaccio lo conosce? Andriaccio, un signore No, questo chiamato no. Andriaccio. Non lo conosco. Lei non lo conosce? Io non lo conosco. Non l'ha visto mai con il Pacciani? No, io non l'ho mai visto. Non l'ha mai Non visto. lo conosco. Non lo so. Quello che ho conosciuto l'ho detto. Quello che ha conosciuto? Quelli di paese l'ho detto. Ecco, si ricorda se questa lettera che le ha mandato Pacciani dal carcere, quindi Sì. doveva passare sicuramente censura e tutto, va bene? O no? Sì. Dovrebbe passare, se no... sottoposta a censura. No, questo non lo so. Si ricorda se in questa lettera, che non esiste più, quindi non so perché si discute del sesso di questa lettera, Perché c'era, esisteva. Che c'era scritto? esisteva, certo, no, ma io sto domandando a lui, siccome E non sembra c'è che più. ci sia chissà che cosa, si ricorda se il signor Pacciani lamentava il fatto che la moglie, le figlie non gli scrivevano oppure no? Sì, sì. Si ricorda di Sì, questo? e dice, le figliole le mi hanno rovinato, io non ho fatto nulla e purtroppo mi trovo, dice, in carcere. Anzi mi dice, riscrivi, ma io non ne scrissi nulla, la presa e la butta via dopo, questa lettera. Quindi il contenuto di questa lettera era una lamentela del signor Pacciani, Sì, il perché quale a me ha non mi torto o ha interessava. ragione, non me ne importa nulla. A me oggi. non mi interessava. Ecco, voleva che la moglie e le figlie gli parlassero, gli scrivessero, si facessero vive, nonostante quello che era successo. Era così il contenuto? Sì, Era questo. Senta, lei fu sentito in contraddittorio, cioè in contrasto con il signor Ricci, Ricci. davanti al pubblico ministero, Walter, sì. Walter Ricci, e disse questo, se conferma questa circostanza. Viene chiesto a Ricci se mai abbia parlato con il Vanni di armi in possesso del Pacciani ed il No. Ricci Io risponde, la sento, no. non mi sente? Io non ho... Aspetti, mi faccia Sì, finire. sì, voglio. Effettivamente ho chiesto al Vanni, è questo che dice Ricci, se aveva mai visto il fucile che aveva in casa il Pacciani ed il Vanni mi ha detto di sì. Se lo ricorda? Il fucile, questo? abbiamo un fucile, io Quindi non so. il Ricci Eh. le contestava che lei gli aveva detto che lui aveva un fucile. Di questo abbiamo parlato sabato scorso ed è stata l'ultima volta che ci siamo visti prima d'ora. Se lo ricorda? Sì o no? Senta, ma mi dice un po', quante volte lei è stato avvicinato, fermato, chiamato dai carabinieri e dalla polizia? Per Sì, queste- sì. Quante volte? Diverse volte, Diverse volte. parecchie volte, sì. Parecchie volte. Però io non ho fatto nulla. Benissimo, grazie. Io non ho Un'altra fatto domanda? nulla di male. Ci sono domande, signori? Una domanda. Avvocato Fioravanti. Senta, signor Vanni, lei ha detto che Pacciani, dopo averlo incontrato Sì. nella caserma dei Carabinieri, ma in che data? Io l'ho ascoltato, In io che l'ho data? visto, In non che l'ho data? ascoltato. In che data lei lo ha incontrato nella caserma dei Carabinieri? È un mero ammetto mia. Quale Natale ha ricevuto la telefonata? In quale Natale? Sarà alla vigilia stato di Natale. Anno di là, una vigilia di Natale, 91. sì, un sabato. Ecco, dopo quella data, dopo la vigilia di Natale del 91, Sì. Io non l'ho rivisto, io non l'ho risentito. 91, lei ha frequentato più Pacciani, vi siete visti alla cantinetta a bere dopo quella vigilia di Natale? No, non l'ho rivisto più. Non vi siete rivisti No, più? non l'ho Vi rivisto. siete ritelefonati? No, mai più. Grazie. Scusi, mi ero dimenticato, tanto è sempre la Prego. stessa parte. Senta, voi con la 500 una sera siete andati a sbattere da qualche parte, o no? Col Sì, Pacciani? una volta, l'ho detto prima, no? Perché guidava un po'. Una volta a una curva e si dovette andare giù. Quindi non è che guidasse. Si tornava da una festa. Quindi non è che guidasse tanto bene il Pacciani, insomma.
Era un po' No, pericoloso. sa, c'era stata una festa, Era un un po' bicchiere ubriaco, di vino, ho mangiato un po' di... Quindi era un avevate No. bevuto. Avevate bevuto. Era un po' traballino Ha bevuto un bicchiere di vino di più, ha capito, e se ne andai di fuori. siamo andati di sotto. Ah, grazie. Avrei un... Ma io ho detto la verità. Sì, aspetti, vediamo allora un'altra Allora, verità, se mi consente. Pubblico Presidente. ministero per il... Lei ha detto che andava a Firenze per i motivi che sappiamo, ma essenzialmente perché sua moglie era malata. Ci vuol dire che malattia aveva sua moglie? Non ho capito. Ci vuol dire che malattia ha o aveva sua moglie quando lei era costretto, fra virgolette, ad andare a Firenze? Ella soffre di monodefilessia e di figli in marcaduto, ha capito. Senta una cosa, sua moglie si chiama? Luisa Landossi, Ha mai avuto figli sua moglie? sì, l'avevo uno, me la morì una bambina, a Come 6 mai? anni la morì, l'era spastica, ha capito. L'era malata. Ha mai abortito sua moglie? No, È vero che sua moglie il 19/3/64 l'ha denunciata per averla buttata dalle scale mentre No, io era non l'ho incinta buttata. e lei fu arrestata? sì, ci fu una, io gli tirai una labrata perché non sapevo mia che l'era malata, fu da primo, quando mi sposai nel 64, Era incinta? sì, l'era Abortì no, nacque la mimma, con questa malattia che lei ci ha detto? l'era spastica, capito, la portarono Lei fu qui a arrestata? Firenze, sì, Non ho altre domande, grazie. 6 o 7 giorni. Chiedo la trasmissione degli atti del verbale che ho detto e chiedo l'utilizzabilità dei verbali utilizzati per le contestazioni che ora elenco. Un momento che vi sono ancora altre domande. Ah, Queste Allora, cose nuove, Chiedo dobbiamo scusa. saperle anche noi. Avvocato Pellegrini. Si ricorda di aver parlato con un giornalista della Sì. pistola vista sulla macchina del Pacciani? Con un giornalista, con un certo Amatori, e venne a trovarmi a casa. E che cosa gli Ma io disse? che gli dissi? Nulla, gli dissi io non c'entro nulla, a me la pola andava via, e venne a mezzogiorno e la sera ritornò di nuovo e mi trovò nei giardini e mi voleva sapere un monte di cose, ma io non ho fatto nulla, gli dissi a me la mi lascia andare, bello e fatto, e mi rivide anche alla televisione. Ma lei disse a questo giornalista che aveva visto in precedenza una pistola nella macchina del Pacciani? No, io non l'ho mai detto. Allora il giornalista pubblicò una notizia falsa quando lo Di scrisse. certo, perché io non ho visto nulla, gliel'ho detto anche prima, o perché devo dire una cosa o un'altra. Bene. Avvocato Bevacqua, prego. Sono giornalisti che pendono da una parte, oggi pendono tutti da una parte, domani, speriamo. Allora, senta, oggi pendono tutti da una parte, la bilancia è di là. Allora, senta, Se lei ha qualcuno avuto... non è d'accordo. Eh? C'è qualcuno dietro a lei che non è d'accordo. Lo auguro. Senta, Per quel che sei. no, si deve rifare il processo quell'altro, dell'87, siamo d'accordo. Prego. Presidente, allora, senta. Alzi la voce per gentilezza. Alzo la voce, io se Bravo. poi la alzo molto. Grazie. no? Sì, perché sento poco, non so come Lasciamo mai. fare. Senta, volevo dirle, lei ha avuto questo problema con la moglie ed Sì. è stato anche in galera, è vero? Sì, Quanti giorni c'è stato? 7-8 giorni, Poi non c'è più stato in galera. No, io non sono mai stato. È finito Fatto tutto. che per questa cosa È finito tutto. è finito lì, ora si va d'accordo per bene, Grazie. siamo rimessi Grazie. a posto. Va bene. I verbali di cui chiedo Acquisiamo i verbali. l'utilizzazione sono 27 dicembre 91, 19 luglio 90, 28 settembre 92, 10 luglio 91, 13 novembre 91. Chiedo 5 minuti di sospensione perché E due disponiamo la trasmissione la di copia trasmissione della degli deposizione del testi al pubblico ministero. perché i numerosi testi da me citati